Amici di Radio Chef, ben ritrovati in una nuova puntata e partiamo subito con una curiosità. Voi lo sapevate che in Friuli Venezia Giulia ci sono oltre 40 rifugi alpini ed escursionistici e molti dei quali raggiungibili anche senza essere dei grandi esperti di montagna? Questi luoghi non sono solo un punto di ristoro per camminatori, in inverno per gli sciatori, ma sono dei veri e propri custodi della cultura, dei sapori, delle tradizioni proprio delle nostre montagne. Ogni rifugio ha una sua storia, una ricetta, una vista speciale e ognuno invita a rallentare, a respirare davvero a pieni polmoni la bellezza del nostro territorio. E proprio da qui parte la nostra puntata di oggi, perché in questo appuntamento speciale vi portiamo tra i sentieri e i sapori dell'evento In Rifugio c'è più gusto. Sono dei weekend tra maggio e fino a luglio in cui 8 rifugi del Friuli Venezia Giulia aprono le porte a famiglie, escursionisti e curiosi per far vivere un'esperienza fatta di natura, sostenibilità, piatti tipici e anche laboratori per grandi e piccini. Lo facciamo questo viaggio insieme a Promoturismo FVG, unendo gusto e tradizione ad alta quota e qui con noi c'è Angelo del Rifugio Pradutto che ci porta a scoprire il lato più autentico e più buono della montagna friulana. Ciao Angelo, buongiorno. Buongiorno Maria, È buongiorno un, a tutti. è un piacere averti qui con noi. Allora, partiamo subito dal cuore dell'iniziativa perché sono 8 i rifugi, tantissime attività tra gusto e natura e quindi volevo chiederti come si svolge una giornata in rifugio C'è più gusto e so che ci sono anche tanti appuntamenti per i più piccoli. Sì, in realtà questa iniziativa è nata ancora qualche anno fa e vuole quella di diciamo, far conoscere il nostro territorio attraverso comunque i rifugi e le nostre peculiarità che abbiamo in tutto il Friuli Venezia Giulia, appunto attraverso delle giornate tipo che comunque vogliono e hanno l'obiettivo di far conoscere, se possiamo dire così, le peculiarità del nostro territorio attraverso la nostra cucina, le tradizioni che comunque ogni luogo nascosto in Friuli Venezia Giulia. Ecco. Per cui la giornata che comunque, o meglio queste giornate che saranno suddivise per ogni weekend dalla fine di maggio fino alla fine di luglio, che andranno comunque a toccare vari rifugi di tutta la regione. Voglio anche ricordare un attimo che comunque tutti questi rifugi fanno parte di un'associazione che è quella di Asso Rifugi dell'FVG, hanno appunto lo scopo di far conoscere appunto i nostri territori e unire la bellezza naturale anche comunque alla bellezza dei piatti che comunque possiamo trovare nei vari rifugi. L'iniziativa ha anche diciamo, la funzione di far conoscere ai più piccini e anche alle famiglie attraverso i laboratori direttamente concordati con le attività che verranno, cioè, scusa, le aziende che saliranno nei nostri rifugi, appunto di far, diciamo così, impastare le mani anche ai più piccini e anche comunque alle famiglie. Ecco. Questo è Questo è un molto bello. po', sì, è molto simpatico anche perché comunque nella mia esperienza personale ho visto che comunque i bambini con queste giornate si divertono molto. Ecco. E per noi anche rifugisti, parlo direttamente per me, vederli comunque essere così coinvolti, essere così appassionati e vederli molto impegnati è molto bello. Ecco. Anche perché è un luogo bellissimo, lo dicevamo, la montagna ed è soprattutto tutto da scoprire fin dalla giovane età. E poi parlavamo degli ingredienti principali di questo evento che sono appunto proprio gli ingredienti, perché avete scelto di puntare anche sul gusto attraverso proprio i prodotti del nostro territorio. Sì, assolutamente sì. Diciamo che comunque lo scopo è quello di lavorare e comunque acquistare prodotti a chilometro zero nella maggior parte dei casi ed è per questo che ci uniamo anche alle attività che comunque hanno il marchio Io sono FVG, per cui l'iniziativa punta appunto a coinvolgere le attività comunque del territorio, anche le più vicine dei rifugi stessi, però appunto la base di tutto questo studio era appunto far conoscere le peculiarità che le attività e aziende hanno come suo cavallo di battaglia, insomma, ecco, ad esempio su vari panifici, varie pasticcerie o comunque tante altre attività che fanno parte appunto del marchio Io sono FVG. C'è un piatto, magari tra quelli che proponete proprio voi, che vorresti raccontarci oggi? Poi so che sono 8 rifugi, quindi sono piatti molto variegati, ma così per coinvolgerci a quest'ora con un buon piatto da rifugio. Beh, sicuramente un po' qui possiamo variare molto come da antipasti o comunque ai dolci, ad esempio, non so, mi viene in mente il panificio che comunque fa la gubana, poi il fricco comunque fatto con dei formaggi di un'azienda comunque locale,
per cui possiamo veramente spaziare in base a quanto ci piace più a mezzogiorno comunque o alla sera, ecco. Appunto è bello, ripeto, mi torno a agganciare col discorso di prima, che tutte queste fasi comunque di lavorazione che verranno appunto effettuate nei vari rifugi, il lavoratore principale o comunque il pasticcere o comunque quelli che fanno il pane o comunque quelli che dovrà fare anche il formaggio sono direttamente coinvolti con i bambini, ecco, le famiglie, e questo è la cosa un po' più bella insomma da vedere, ecco, a parte tutta la lavorazione che c'è dietro. Molto molto coinvolgente. Angelo, prima di salutarti, ricordando anche a tutti i nostri ascoltatori che questi appuntamenti continueranno per tutto il mese di giugno, tutto il mese di luglio, il sabato, la domenica, e potete andare sul sito di turismofvg.it per saperne proprio di più sull'appuntamento Il Rifugio C'è Più Gusto. Volevo chiederti quali sono anche i passaggi tipici della giornata di un rifugista, come si svolge, perché è veramente un qualcosa di curioso. Beh, ecco, allora possiamo innanzitutto, a mio avviso, dividere i rifugisti, nel senso buono ovviamente, perché comunque gestisce un rifugio cioè, alpino è un po' più, diciamo così, ha un lavoro più pesante, se vogliamo metterla così, dal lato comunque organizzativo, logistico, mentre un po' come anche esempio nel mio caso che abbiamo una strada, comunque una pista forestale che sale sul rifugio, è molto più facile, ecco, se possiamo definirlo così. Ma io direi che comunque per entrambi i casi la giornata tipo si svolge comunque con la sveglia molto presto, potrebbe essere appunto, non so, le 5, comunque anche a prima volta se gli escursionisti hanno comunque bisogno di fare la colazione per effettuare le varie escursioni della giornata. Poi una volta finite le colazioni comunque si sistemano le camerate, che ricordiamo appunto che nei rifugi sono camerate, non è che siano come ci si aspetta magari qualche cameretta così come da hotel, e poi si fa il servizio comunque del mezzogiorno per gli escursionisti che comunque salgono e vogliono fare l'escursione in giornata. Una volta finito il servizio del mezzogiorno, un attimo si stacca, nel senso che c'è comunque l'afflusso di turisti che comunque sale anche il pomeriggio, per cui le varie dolcetti, ecco, in questo caso magari anche dei bambini che sono stati precedentemente fatti, e poi la sera si ritorna col servizio appunto delle cene, perché tanti escursionisti si fermano alla sera, la notte, appunto per effettuare le escursioni l'indomani, per cui diciamo che la gran parte della giornata siamo sempre lì impegnati comunque nell'accoglienza, diciamo, così come dovrebbe essere dell'escursionista per tante cose, insomma, ecco, non solo per dare un servizio così per per la pancia e per dare forza, però sì, appunto anche sulle varie modalità di accesso cioè, principali cime o comunque principali escursioni o comunque per qualsiasi cosa, anche nelle emergenze che potrebbero capitare in montagna, noi siamo un po', diciamo così, il punto più alto di riferimento per qualsiasi cosa, ecco. Più o Importantissimo. meno la giornata è più o meno suddivisa in questi compiti. Ci guidate, ci abbracciate, ci fate vivere veramente un'avventura in montagna. Io volevo salutare anche Angelo, lo ringraziamo per averci portato anche in questo bellissimo viaggio, in questo bellissimo luogo, anche perché ricordiamolo che sei circondato dalla natura, anche al rifugio Pradut, che è proprio poco distante da Clout, quindi un'altra perla delle nostre bellissime montagne. Angelo, grazie per essere stato con noi e ci vediamo in Rifugio C'è Più Gusto. Grazie mille, vi aspetto tutti. Buona giornata. Non mancate perché gli appuntamenti sono veramente molto speciali e potete andarli a scoprire tutti e soprattutto partecipare anche con i vostri bambini. Abbiamo parlato di dolcezza e ci soffermiamo anche su questo tema perché la ricetta dei nostri ascoltatori oggi è dolce. Quale ricetta vi immaginate anche presi, racchiusi dalle bellissime montagne? Oggi vogliamo proporvi una torta sofficissima di mele ispirata un po' anche allo strudel o alle torte classiche che potete trovare in rifugio. La ricetta arriva da Valvasone Arzene ed è di Lidia che ci scrive la sua torta sofficissima di mele.
Tra gli ingredienti vi serviranno per prepararla 250 g di ricotta, 250 g di farina 00, 200 g di zucchero, 3 uova intere, lievito, vaniglia, la scorza di un limone, uvetta rinvenuta un po' nel rum e 4 mele tagliate a pezzettini. Andrete a montare la ricotta con lo zucchero, aggiungerete un uovo alla volta, unirete la farina mescolata al lievito e agli altri ingredienti ben setacciata, mi raccomando. A questo punto andate ad aggiungere tutti gli altri ingredienti, quindi aggiungete anche le mele, l'uvetta, la scorza di limone e la vaniglia e riponete il tutto in forno a 180 gradi per circa 45 minuti. Una ricetta facilissima, velocissima, ma sicuramente di grande impatto, vi farà sentire quasi ad alta quota, scegliendo naturalmente le mele giuste. Quindi anche questo ricordatevelo che è un aspetto principale delle ricette. Abbiamo parlato di ingredienti buoni e sicuramente questi riescono a fare la differenza. E il nostro viaggio continua anche insieme a Mein Sonntag perché vogliamo raccontarvi anche tutto quello che di bello succede oltre il nostro confine. Mein Sonntag, rivista di viaggi ed enogastronomia della bellissima Carinzia in Austria, ci porta a scoprire i festival musicali estivi nella regione Alpe Adria. E sappiamo che qui l'estate è un viaggio alla scoperta della musica tanto diversificata quanto lo è questo bellissimo luogo, da quella classica a quella elettronica, a chi piace il rock, il jazz, il blues. Gli amanti della musica troveranno veramente tutto ciò che possono desiderare ed immaginare. Partendo dai suoni più classici, le settimane musicali di Millstatt in Carinzia fino al 5 ottobre vi invitano a un'estate ricca di eventi musicali, così anche come il Festival di Lubiana, che parte proprio il 20 giugno e che trasforma la capitale slovena in un centro dedicato alla musica, al teatro e alla danza. E se volete vivere la cultura in tutta la sua varietà, non dovete perdere l'estate carinziana al lago di Ossiach e a Villach il 3 luglio e il 3 agosto. Anche qui, oltre a partecipare agli eventi, potete gustare tantissime cose buone e scoprire anche dei luoghi, degli angolini bellissimi dove vi ritroverete sicuramente a casa. A Tolmino, in Slovenia, gli amanti della musica elettronica, metal, punk e rock troveranno pane per i loro denti al Boutique Festival a luglio, al Torminator dal 23 al 27 luglio, al Punk Rock Holiday all'inizio di agosto. Tutti questi festival si distinguono per la programmazione ad altissimo livello e per l'atmosfera rilassata e vacanziera nella valle dell'Isonzo. E poi c'è il Festival di Udine e Jazz al Castello di Udine, che richiama artisti internazionali, ma anche il Pordenone Blues Festival per gli amanti al Parco di San Valentino, che raccoglie musica italiana e internazionale. Chiudiamo ancora con il Klagenfurt Festival, che porta teatro, danza, musica, letteratura e performance nel cuore della città, il North Border Music Festival di Tarvisio con un programma variegato, e il Fatstock Mountain Festival sul monte Petzten in Carinzia, un luogo ideale per gli amanti della musica indie e alternativa. Quindi ce n'è per tutti i gusti, questa volta davvero, sia per quanto riguarda la musica, sia anche per quanto riguarda il buon cibo, alla scoperta di questi luoghi bellissimi che vi sapranno deliziare al massimo. Vi lascio al sito meinsontag.at per saperne di più e ovviamente per continuare a seguire anche tutto quello che di bello succede in questi luoghi. In chiusura, parlando ancora di eventi, parlando di cose buone, vi ricordo che domani, venerdì 30 maggio, c'è l'ultimo appuntamento con Asparagus d'Argento all'Osteria Solder di Corno di Rosazzo per questa 25esima edizione della rassegna enogastronomica dedicata all'asparago friulano. Sono state 9 settimane di sapori, di tradizione, di creatività e si chiude con un'edizione da record che ha portato in tavola il meglio del territorio tra piatti d'autore e vini eccellenti, organizzata dal Ducato dei Vini Friulani. Un saluto a tutto il team che ha veramente fatto un evento bellissimo, un tributo alla terra friulana, alla sua storia, ai suoi prodotti e alla passione anche dei suoi chef. Un'occasione quindi questa per non perdere e assaporare ancora una volta il meraviglioso turione che saprà accompagnarvi anche questo nella storia del nostro territorio. E poi andando sulle pagine social dell'Osteria Solder trovate anche tutto il menù, quindi potete anche lasciarvi ispirare dai piatti che potrete anche replicare a casa. Ad esempio, tra l'antipasto, asparagi in diverse consistenze, bernese di aceto ai fiori di sambuco, salsiccia di vitello e cracker di mais. Questo solo per darvi un assaggio, ma andate direttamente sul sito e sulle pagine social per riuscire ad assaporare veramente tutto quello che succede. Noi per il nostro assaggio anche di Friuli Venezia Giulia per oggi è tutto qui a Radio Chef, ma ci ritroviamo nelle prossime puntate ancora per degustare insieme questa bellissima regione e continuare a superare i confini, sempre con gusto. Continuate a seguirci anche sul nostro sito e sulle nostre pagine social. Grazie per essere stati con noi e buon gusto a tutti. Ciao!